E iniziamo con la coppia di Alani Fulvi Terrier nero russo Leon Pecker Mastino dei Pirenei Rieschnauzer nero Canelupo cecoslovacco Samoyedo Barbone grande mole nero Smooth Collie Border Collie Ciollic Quintly grande Welsh Corgi Cardigan Cirneco dell'Etna Japanese Spitz Volpino Italiano Welsh Corgi Pembroke Carlino Zwerg Znauzer nero King Charles Spaniel Skipper Key Grifone di Bruxelles Bassotto Nano a pelo corto E Pomerania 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 Salve Salve Cannon Pierna Pomerania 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Per chiudere la coppia di Terrier neri russi. Per temperare un po' la tensione, vi invito a mangiare una fettina dei panettun e bere qualche bollicina allo stand del Lynch alla fine dei giudizi. Grazie. Grazie a tutti. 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 Un grande applauso per queste splendide coppie. Ed ora spengo il microfono. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Al secondo posto ci spostiamo dalla Russia alla... alla Germania per gli Zwerg. Alla Germania per gli zwerg schnauzzer neri. e rimaniamo in Germania per i vincitori. i bassotti neri. I bassotti nani a pelo corto. No. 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 Grazie a tutti.